Ma attenzione, è il momento di ricollegarci con la seconda parte de Il Cavaliere Ottuso. Il Cavaliere Ottuso. Lui è il Cavaliere Ottuso. Nel frattempo, il terribile Joe Killer si mette in contatto con il procuratore Harvey Davidson. Joe Killer, che cosa vuoi da noi questa volta? Cosa vuoi? Voglio che Batman riveli la sua vera identità. Perché quando tutti sapranno chi si nasconde sotto quel pigiama di licra, si renderanno conto di che razza di coglione è veramente. Altro che supereroe, quello è un super coglione. Joe Killer, lo sai bene che non è possibile. Nessuno sa chi c'è dietro quella maschera. Fino a quando Batman non si toglierà la maschera in pubblico, io ucciderò un civile al giorno. Ma Joe Killer è una follia! Sì, io sono un balordo fatto e rifatto. Vi ucciderò. Il futuro dei cittadini era nelle mani di un pazzo. Proprio come gli italiani. Un paese intero nelle mani di un megalomane. Ma Batman dov'è? Ma dov'è Batman? Dove si sarà nascosto il mito delle pizzerie e delle paninoteche? Dove sarà il paladino del guadagno in nero? Signor di Lernia, cosa intende fare? Alfred, non lo so, non hai capito, non lo so. Sono impensierito e augustato. Sono impensierito e augustatio. Augustatio. Deve essere un cantante. Sono impensierito. Pensieri. Sono impensierito. Ma un podologo? Podologo e a Gustavio. Ma chi è Gustavio? Porca puttana, devo riflettere. Devo riflettere! Alfred, preparami un mezzo per uscire. Avrà bisogno della bata a pecar, signore? Ma no. In pieno giorno, Alfred. Troppo vistoso, troppo. Allora, la graziella, signore. Dopo 6 ore e 50 per raggiungere il centro di Gotham. Allora sei venuto! Ma perché vuoi tutto questo, balordo? Dimmelo! Perché sono anni che sfrutti il lavoro degli altri per guadagnare soldi e fama. Ma se tutti sapessero chi sei e quanto vali veramente, faresti la fame in un sottoscala! Ora, o ti togli la maschera o uccido questo ragazzo! Cerchiamo di ragionare, Joe Killer! E se ti facesse fare le serate in nero con Carmela? Ma... eh? Frega un cazzo! Muori! Maledetto! L'hai ucciso a sangue freddo! Madonna! Batman! Era comunista! Auzo! Allora hai fatto bene, uno in meno! E allora? Cosa devo fare? Bastardo, cosa devo fare? Togliti la maschera! E mettitelo in culo! Un silenzio di tomba calò per tutta la città. Milioni di cittadini assistevano all'incontro dai bordi delle strade. Il vento soffiava leggiadro fra i capelli di Joe Killer e un po' meno fra quelli di Batman, perché ormai è praticamente pelato. Tutti attendevano di vedere chi si nascondeva sotto quella maschera di lattice che puzzava come i goldoni appena scartati. La mano sudaticcia e con un forte odore di Emmental di Batman lentamente si avvicinò al bavero della maschera e piano piano iniziò a svelare vene varicose, un triplo mento, una bocchina al contrario, denti di ceramica e un naso ricolmo di capillari esplosi dalla pressione sempre a 1000. Era lui, sì, purtroppo lui. Forza Batman, facci ridere, levati quella ridicola maschera. Ebbene sì! Ah, sono Leone di Lernia! Avevo tutti i suoi fumetti! Che schifo! No! Una merda! Che delusione! Guarda te, quel figlio! Ma me lo dici? Se l'ha fatto mia sorella! Se l'ha fatto mia sorella! Morite! Dovete crepare tutti! I cittadini erano nel panico più totale. Forse peggio di quando Cecchi Paone, sull'Isola dei Famosi, aveva dichiarato la sua omosessualità. Suicidi di massa, omicidi. Gente che si autopugnalava lo sterno. E a quel punto... un urlo collettivo. Sei una merda! Batman prese le sue scarpette di finta pelle, la sua giacca rossa di licra comprata all'onestà, la sua lacca per i capelli, e si allontanò dalla città
scomparendo all'orizzonte. Balordi maledetta! Ma non vince, non vince, non vince. Che peccato, che peccato! Non hanno cervello, non hanno dignità, non hanno pudore. Che stronzate questi. Mentre Joe Killer venne proclamato sindaco della città di Gotham, che in poco tempo diventò il tempio dei delinquenti, della prostituzione e dello spaccio di stupefacenti, e dove nessuno va in carcere perché gli stessi governatori ne fanno uso. In pratica, un posto in cui se rubi, spacci, ti droghi, stupri o sei illegale, nessuno ti fa un c***o. Praticamente l'Italia. Sì. Ricordatevi, ritornerò, figlia di... Sì, in ginocchio da te, pirla! Ora non è, sono sempre con te.